Stavo pensando, dicevo, Madonna, io doppio, lo faccio dal 2001, no? Sono 12 anni e faccio queste cazzate e mi fa piacere perché avete sempre questo successo. L'anno scorso abbiamo fatto uno spettacolo, quest'anno due, e Madonna, ero emozionato e pensavo al fatto che comunque crescevo. Poi io cresco con voi, nel senso che magari tanti di voi mi seguono, ho fatto anche la regia di un film, e mi sono svegliato, avevo 35 anni e ho fatto dei bilanci. E a un certo punto mi sono detto, ma forse mi garberebbe essere, tornare piccino, tornare bambino, no? E allora mi è venuta in mente un'idea, e per sviluppare questa idea ho chiamato un grande attore, un mio grande amico livornese, un grandissimo attore, si chiama, accogliamolo con un grande applauso, Niccolò Belloni. Dite bene il tuo nome? Io vorrei una vita da bambino, perché così potrei fare cosa mi pare, potrei giocare tutto il tempo, fare quello che voglio e non essere giudicato, perché tanto sono piccino. Vorrei una vita da adulto, perché così potrei fare quello che voglio e non mi sgridano più. E poi posso guidare una macchina. Io vorrei fare una vita da bambino, perché potrei scaccolarmi senza che tutti mi guardino male. Vorrei fare la vita da adulto, per poter fare il bagno quando mi pare e non uscire dall'acqua anche se ho le dita vizie. Io vorrei fare la vita da bambino per non sapere tante cose. Vorrei fare la vita da adulto per sapere tante cose. Io vorrei fare la vita da bambino per non sapere che cos'è un addio e per non sapere che cos'è una delusione d'amore. Vorrei fare la vita da adulto per sapere che cos'è questo amore di cui parlano tutti. E anche se mi delude, chi se ne frega. Io vorrei fare una vita da bambino, perché così al massimo i miei problemi saranno inventare una storia per i supereroi oppure risolvere un problemino di matematica. Vorrei fare la vita da adulto, perché così risolverei tutti i miei problemi con i supereroi e con la matematica. Io vorrei fare la vita da bambino e anche per non andare più al lavoro e per non incontrare più persone di cui non me ne frega nulla e che non mi capiscono. Vorrei fare la vita da adulto, per non avere più maestri che non capiscono che io preferisco giocare che studiare. Io vorrei fare la vita da bambino per scoprire se Babbo Natale esiste davvero. Vorrei fare una vita da adulto per scoprire se Berlusconi esiste davvero. Io vorrei fare la vita da bambino perché così mi dicono tutti adesso passa, oppure va tutto bene, oppure te non ti preoccupare, tanto non ti preoccupare perché sei piccino. E vorrei fare la vita da bambino per poter sbagliare un po' di più e anche per dire una risposta bellissima che è perché sì. Vorrei fare la vita da bambino perché potrei piangere quanto mi pare e potrei ridere quanto mi pare senza vergogna a squarciagola. Però sei noioso, tu puoi mangiare cosa e quanto ti pare, puoi andare a letto quando vuoi, puoi anche non lavarti i denti. Ho capito, però scusami, te non sai cos'è la malizia, te non sai cos'è la vanità, cioè abbi pazienza, tu non sai cos'è un mutuo a tasso variabile, non sai, non te ne frega nulla della dieta, non te ne frega nulla delle rughe, nemmeno dei punti neri. Guarda che tu sei già stato un bambino, io non sono mai stato un adulto, tu puoi goderti la vita, anche da bambino se vuoi, però con più gusto. Però anche te ti puoi godere la vita da bambino, no? Nella mia vita da bambino. Io vorrei la vita da bambino per poter sbagliare bene così, ti giuro. Nella mia vita da bambino, se un gioco non ce l'ho, lo desidero tanto, oppure me lo invento. Nella mia vita da adulto io posso essere libero di non andare magari a lavorare perché posso chiedere le ferie. Nella vita da bambino a scuola ho una cosa che al lavoro non hai, la ricreazione. Io nella mia vita da adulto posso fare l'amore. Nella mia vita da bambino posso disegnare sempre meglio. Io nella mia vita da adulto posso fare il bambino perché ricordo. Nella mia vita da bambino posso fare l'adulto perché cresco. Boh, però sai cosa? È bella la mia vita da adulto. È bella la mia vita da bambino. È bella la vita. Thank you.